Io pensavo che mi sarei rilassato dopo aver disegnato 18 pappagalli ieri, ma invece no, ne ho dovuti disegnare altri 11. Lasciate un like e iscrivetevi per aiutarmi e adesso vi spiego come voi deciderete quanti pappagalli dovrò disegnare domani. Seguendo questa tabella voi decreterete da questo video quante volte disegnerò il mio pappagallo. Questo è il risultato finale. Ci vediamo domani!